DEMONI Era da così tanto tempo che non vedevo tanti negozi tutti insieme Fare un posto tranquillo Già, non sembra risentire della situazione creatasi a causa dei demoni Che aspetto appetitoso Sanzo, vorrei tanto mangiarne qualcuno No, mi oppongo Perché no, razza di pozzo peschino Ma perché non lo accontenti? Sono solo dei Nikuman I mocciosi di oggi si prendono troppa libertà se li si vizia Non sai dire altro, tutti i giorni sempre la solita solfa Ho fame, ho fame Sei l'esemplificazione vivente del detto Le scimmie ricordano una cosa sola